tutti! In questo tutorial realizzeremo insieme questa tipologia di borsette. Sono borsette a mano e in particolare ve ne proporremo una più piccola, che è questa, che ha un manico singolo, oppure una leggermente più grande, che è questa tipologia, che ha il manico doppio. In alternativa, la versione più piccola della borsetta può essere utilizzata con una tracolla. Nei nostri modellini abbiamo utilizzato come tracolle dei materiali in metallo come questi, vedete una catenina che ha dei finti brillantini, oppure questa catenina dorata che conferiscono alla borsetta una certa eleganza pur nella sua rusticità. Sono realizzate in cotone cerato. Noi abbiamo utilizzato bobine tipo queste che si trovano in commercio con il filo dello spessore di 1 millimetro. Questo materiale lo abbiamo trovato particolarmente utile perché conferisce lucidità e rigidità alla struttura e quindi la rende facilmente modellabile. In alternativa al cotone cerato, che come potete vedere potete trovare in commercio in diversi colori, diverse gamme di colori, potete utilizzare il comune spago da cucina, che vi dà esattamente lo stesso effetto. Allora, potete vederlo qui. Questa è la borsetta piccola con manico singolo realizzata con spago da cucina e abbiamo poi completato con dello spago cerato colorato, e questa è invece la borsetta realizzata con il cotone cerato. Ecco, vedete che l'effetto è esattamente identico, anche perché lo spago da cucina ha uno spessore molto simile a quella del cotone cerato che abbiamo usato noi. Con questa tipologia di borsette a mano noi completiamo la nostra prima proposta di borsette uncinetto in un click, facili, molto facili da realizzare in cotone cerato appunto. E vi ricordo che oltre alle borsette a mano potete trovare i tutorial anche di queste altre due tipologie, la borsetta tipo tot e la borsetta a secchiello. I link dei tutorial già presenti su YouTube potete trovarli in fondo alla descrizione del video. Per realizzare queste borsette all'uncinetto seguiremo lo stesso schema, sia per realizzare la parte della borsa vera e propria che la parte del manico. Ecco, con un'unica differenza tra queste due tipologie, cioè la borsetta che ha un manico solo e quella che ne ha due. Questa, dovendo applicare i due manici qui nella parte frontale, è semplicemente lavorata un pochino più larga, cioè vengono inseriti 2 punti in più frontalmente, ok? Ma lo schema è esattamente lo stesso, quindi andiamo a lavorare. Allora, io realizzerò in maniera esemplificativa, passo passo insieme a voi, questa tipologia qui, questo modellino. Vedete, lo farò questo colore lilla e lo rifinirò con questo colore fucsia, dandovi chiaramente le indicazioni anche per per realizzare le altre tipologie. Iniziamo con l'avvio
e facendo cappietto e 8 catenelle. Questo se vogliamo realizzare la borsetta con il manico singolo. Se vogliamo invece realizzare la borsetta con il manico doppio, dobbiamo fare un cappietto e avviare 10 catenelle invece che 8. Allora io inizio a farne 8 perché faccio con voi quella col manico singolo, quindi ho fatto il mio cappietto e poi metto su le 8 catenelle. A partire da questa base di catenelle dobbiamo poi fare 2 giri di maglie basse, che saranno quindi, a seconda del numero di catenelle che abbiamo messo su, 8 oppure 10 maglie basse. Allora io qui ne farò 8. Allora, per prima cosa andrò a tirare sul mio lavoro, vedete, di 2 catenelle. Allora, queste 2 catenelle qui, 1 e 2, costituiscono la prima maglia bassa lavorata in questo punto. Allora, poi la seconda andrò a lavorarla a partire dalla quinta catenella. Ecco, tenete presente che io lavoro appunto con il cotone cerato che è chiaramente più rigido, quindi ecco, ho fatto quindi la mia terza, vedete 3 maglie basse fino ad ora, quindi continuo fino a completare il primo giro. Completato il primo giro, tiro su il lavoro di altre 2 catenelle, giro il lavoro, le 2 catenelle sostituiscono la prima maglia bassa che cade su questo punto, vado poi a realizzare le altre 7 maglie basse che mancano per completare anche questo secondo giro. Attenzione, scusate che ecco. Bisogna solo avere un po' di pazienza con questo materiale perché appunto è chiaramente rigido rispetto al cotone, al filato, voglio dire, non cerato, ma secondo me è più indicato proprio perché si può, come dire, sagomare meglio. Ok. Allora, terminiamo il giro. Ecco, facendo questi 2 giri di maglie basse, noi avremo praticamente realizzato il fondo della borsa. Ecco, ve lo faccio vedere sul nostro modellino. Abbiamo praticamente realizzato questa parte qui. Adesso inizieremo a lavorare, vedete, con delle maglie alte il resto della borsa e vi farò vedere anche come lavorare per ottenere poi questa rientranza che dà appunto un certo carattere alla borsettina. Come vi dicevo, il prossimo giro, che è il giro 3, è un giro di maglie alte. Le maglie alte in pratica dovremmo andarle a lavorare lungo tutto quanto il perimetro di questo rettangolino. La lavorazione che andremo a seguire lungo i lati lunghi, più lunghi del rettangolo, questo e quest'altro, è una lavorazione in costa, cioè lavoreremo soltanto
questa fila qui di maglie per lasciare sia da questa parte che da questa parte libere l'altra fila, che rimarrà quindi visibile sul fondo della borsa. Allora, il mio consiglio è quello di iniziare a lavorare però, cioè fare, diciamo così, le catenelle, la maglia di avvio sul lato più corto. Per questa ragione, dal momento che vedete io mi trovo col lavoro sul lato più lungo, mi porto qui sul lato più corto, più vicino a me, con una maglia bassissima. E qua io tiro su la mia prima maglia alta che sostituisco con 3 catenelle. Proseguirò poi in questa direzione, esattamente nella direzione in cui mi trovo. Allora, realizzando sul lato corto altre 2 maglie alte, laddove trovo spazio, perché in pratica si tratterà di fare in questo giro 3 maglie alte per ciascuno dei 2 lati corti e lavorare invece tutte le maglie alte. Io vi ricordo ne avevo 8 in questo lavoro. Ecco, allora dicevo tutte le maglie alte per i lati lunghi. Allora, una l'ho fatta, devo farne altre 2. Vedete, io vado a mettermi dove trovo spazio, chiaramente. Metterò qui e mi metterò qui. Ecco, avrò fatto quindi le 3 maglie alte sul lato più corto. Adesso devo andare a lavorare su quello più lungo. Allora, adesso noi dobbiamo andare a lavorare il lato lungo del rettangolo e, come vi anticipavo prima, quello che dovremo andare a fare è lavorare maglie alte in costa, in particolare in costa dietro, il che significa prendere delle 2 maglie di ciascuna catenella, noi ne abbiamo 8 su questo lato, andare a prendere soltanto quella dietro, che corrisponde alla maglia della parte interna della borsa. Allora, ecco, quindi io prenderò questa maglia soltanto e farò la prima maglia alta, poi sempre la maglia più dietro, faccio la seconda, di nuovo la terza, insomma andiamo avanti così su tutto il lato. Ecco, vedete che nel frattempo le maglie, che sono quelle più avanti, rimangono in rilievo. Allora, fatte le 8 maglie oppure 10, dipende da quante catenelle avete messo su questo lato lungo. Adesso andiamo a fare 3 maglie alte sul secondo lato corto. Ecco, ho fatto le mie 3 maglie alte, chiaramente dove riuscivo a trovare spazio per inserire l'uncinetto, e adesso non mi resta altro che lavorare come ultimo passaggio il secondo lato lungo e sempre lavorando in costa dietro. Quindi vado a prendere questa delle 2 maglie, questa qui più dietro, che è nella parte interna, poi cadrà nella parte interna della borsa. Ecco, vedete, ho fatto anche queste 8 maglie alte, quindi ho ricavato, no? Vedete la borsetta
la forma comincia a vedersi. Allora, cosa dobbiamo fare adesso come passaggio conclusivo di questo giro? Quello di unire l'ultima maglia alta che abbiamo lavorato con la prima, cioè le 3 catenelle. Allora entro nella terza delle catenelle con l'uncinetto e lego le 2 maglie, ultima e prima del giro, con maglia altissima. In questo modo ho chiuso il lavoro e a partire dal quarto giro in poi andrò a lavorare in tondo. Allora, per finire la parte principale della borsetta mancano solamente 2 giri, è un lavoro questo molto veloce da fare. Allora, che cosa dovremo fare adesso nei prossimi 2 giri? Allora io andrò a lavorare sempre delle maglie alte, tutte maglie alte normali come quelle che abbiamo fatto fino ad ora. Allora, sicuramente 3 maglie alte normali per quel che riguarda le 3 maglie alte dei lati corti, mentre invece per quel che riguarda i lati lunghi, la prima e l'ultima la vado a lavorare come maglia alta in rilievo e le altre 6 come maglie alte normali. Le altre 6 o 8, dipende, sempre ripeto, da quante catenelle avete messo su all'avvio del lavoro. Allora, intanto iniziamo dal lato corto, dobbiamo lavorare queste 3 maglie alte. Allora, la prima viene sostituita come al solito dalle 3 catenelle. Ecco qua. Lavoro poi anche la seconda che è questa. E la terza. Allora, adesso devo lavorare la prima maglia alta del lato lungo, che è questa qui, vedete. Allora io, lavorando questo, ho lavorato questa maglia, che è l'ultima del lato corto. Allora, abbiamo detto che la prima del lato lungo la devo andare a lavorare prima e ultima come maglia in rilievo, quindi carico il filo sull'uncinetto, poi faccio passare l'uncinetto sotto la maglia del giro precedente, tiro sul filo e poi lavoro normalmente. Ecco, dopo aver fatto la maglia in rilievo, lavoro le altre 6 normalmente. Allora io vi ricordo che quando fate una maglia in rilievo, il punto successivo è immediatamente dietro. Ecco, mi raccomando, non andate a questo perché altrimenti saltate un punto. Quindi è qui che dobbiamo fare la nostra prima maglia normale delle 6, poi seconda, terza, ecco, andiamo avanti, le facciamo tutte e 6 e poi ci troviamo quando dobbiamo fare di nuovo l'ultima in rilievo. Allora quindi ho lavorato la prima in rilievo, poi 6 normali, devo lavorare l'ultima maglia di questo lato, cioè questa qui, di nuovo in rilievo, quindi ripetiamo, carico il filo sull'uncinetto, poi vedete l'uncinetto lo faccio passare dietro la maglia in questione, quindi non nel punto ma dietro, poi carico, cioè tiro su il filo e quando arrivo qui chiudo in 2 passaggi normalmente.
ok? Ecco fatto. Quindi con le maglie in rilievo praticamente io sto definendo quella che è la parte frontale poi della borsetta, ok? Allora, adesso per completare questo giro dovrò lavorare normalmente le 3 maglie su questo lato corto, dopodiché ho il lato lungo, la prima e l'ultima maglia le devo andare a lavorare in rilievo, le 6 che rimangono normalmente ci troviamo quando avrete lavorato l'ultima maglia del giro in rilievo. Ecco, ho completato il giro, ho legato per finire l'ultima maglia in rilievo che ho realizzato con la prima maglia, cioè le 3 catenelle, sono entrata quindi nella terza catenella e ho legato le 2 maglie con una maglia bassissima e ho così, vedete, realizzato anche questo giro e cominciamo a vedere meglio la forma della borsetta. Allora, manca soltanto un giro per terminare, il giro 5, che è esattamente identico al giro 3, quindi, cioè il giro 4. Quindi inizieremo a lavorare su questo lato corto tirando su le 3 catenelle che sostituiscono la prima maglia alta normale, eseguiamo le altre 2 e poi quando ci troviamo sui lati lunghi, ecco, dobbiamo lavorare le maglie in rilievo come maglie in rilievo e le 6 maglie normali normalmente. Quindi ci troviamo anche alla fine dell'ultimo giro che è il quinto. Allora, sono arrivata alla fine del giro, ho lavorato la mia ultima maglia in rilievo che adesso vado a legare, vedete, la prima catenella, no? Entrando nella terza catenella, ecco, vado a legare poi le 2 maglie con una maglia bassissima. Bene, a questo punto la parte della borsa è terminata, posso anche tagliare il filo e chiudere. Ecco, una volta arrivata a questo punto, prima di proseguire, comincio a sagomare la borsettina in maniera tale, vedete, da ottenere questo effetto. Quindi si tratterà di mettere, vedete, dentro col pollice. Allora, in pratica, se voi sagomate dove ci sono le maglie in rilievo, che sono fatte apposta, vedete, queste sono le maglie in rilievo che devono rimanere all'esterno e all'interno cercate di fare andare la parte che si trovava lungo il lato corto, le 3 maglie che abbiamo lavorato lungo il lato corto, quindi sia di qui che da questa parte. Ecco, col cotone cerato chiaramente si può proprio dare questa forma alla borsetta, vedete che poi ok, siamo pronti adesso per la rifinitura. Prima però di proseguire volevo mettere a confronto le 2 borse ottenute partendo da una catenella di 8 per quel che riguarda quella più piccolina e di 10. Allora sono identiche, praticamente io qui ho lavorato in 2 colori diversi, fino al giro 3 ho lavorato con un ocra più scuro e poi sono passata al giallo, ma vedete, poi alla fine l'effetto è esattamente identico, ok?
Allora, cosa dobbiamo fare successivamente? Dobbiamo andare a realizzare il manico, che è uno solo in questo caso, doppio in quest'altro, e applicarlo alla borsettina. Allora, io mi sono portata avanti per quel che riguarda questa borsa e ho già realizzato questi due manici, vedete, che sono costituiti da una catenella lavorata con un giro di maglie bassissime, una catenella di 15, ed è praticamente il manico poi è uguale, stessa dimensione, stessa lavorazione, sia per essere applicato doppio qui che singolo in questo caso. Allora, realizziamo insieme il manico della borsa a cui stavamo lavorando. Quindi abbiamo detto, per prima cosa dobbiamo mettere su 15 catenelle, faccio il mio cappietto e poi lavoro le 15 catenelle. Su queste catenelle faccio poi un giro di 15 maglie bassissime. Allora, la prima maglia bassissima è un'ulteriore catenella che sostituisce appunto la prima maglia bassissima che cade sul secondo punto, entro nel terzo e vado a realizzare la seconda maglia bassissima nel quarto, faccio la terza, nel quinto farò la quarta, ecco, vedete, e vado avanti così fino in fondo creando questo manichino. Ecco qui realizzato l'intero giro e quindi ho fatto questo manico manubrio della borsa. Allora adesso posso andare a chiudere, cioè taglio il filo e chiudo. Allora vi consiglio di lasciare questo filo lungo perché poi cioè di tagliarlo per esempio qua, perché poi è lo stesso filo che andremo a infilare nella cruna di un ago grosso, un ago da lana, un ago che può contenere, ecco, questo spessore, e sarà questo che utilizzeremo, questo stesso filo, per poter applicare il manubrio alla borsa, ok? E anche fare tutto il resto delle rifiniture. Ecco, benissimo, io ho chiuso. Ecco, adesso vado ad eliminare questo filo qua in eccesso e ad infilare il filo sull'ago. Ecco, un ago per esempio come questo qua. Allora, una volta infilato l'ago nel filo, allora lo vado a fissare, ecco, vado a riprendere il lato corto della borsa e vado a fissarlo sulla terza catenella. Questo è quello che avrò fatto. Allora poi io farò passare il filo dentro, vedete, ago e filo, dentro e fuori la borsetta, anche per un paio di volte è sufficiente per ancorare bene questo manubrio a questa parte della borsa. Ecco, vedete, l'ho fatto. Prima di proseguire volevo farvi vedere un'altra cosa, un altro tipo di rifinitura su una borsetta della stessa forma. E cioè queste, vedete, queste borsette qua, dove invece di utilizzare un manubrio a mano fatto all'uncinetto, io ho applicato delle catenelle che ho trovato in commercio. Queste, che è una catenella con dei brillantini, oppure vedete una catenella dorata.
Allora, questi materiali che vi facevo vedere anche nella presentazione del tutorial potete facilmente trovarli nelle mercerie o anche in internet, e se volete utilizzare questi per rifinire le borsette è esattamente a questo punto del lavoro che dovete utilizzarli. Allora io vi consiglio di prendere un centimetro e di ritagliarvi diciamo un 12 centimetri servono, ok? Per fare una tracolla e quindi sostituire il manubrio a mano fatto all'uncinetto con la tracolla in metallo. Allora poi dovete andare ad applicare sempre in questo punto le due catenine. Allora, per quel che riguarda la catenina dorata, chiaramente l'applicazione è semplice perché si tratta di prendere un filo e di andare a farlo passare, no? Di cucire con un ago una delle catene appunto di questa catenina qui. Allora, per quel che riguarda una catenina composta in questo modo, dove non c'è insomma una catena con una vera e propria asola, allora cercate praticamente di fare passare il filo più volte qui, ecco, chiudendo bene questa parte, per esempio, bloccando bene questa parte. Allora riprendiamo in mano il nostro lavoro. Abbiamo detto, abbiamo fissato la prima estremità del manubrio. Allora, prima di andare a fissare anche la seconda, no? Allo stesso modo, io vi direi di approfittare che abbiamo l'ago e il filo in mano per rifinire questo punto della borsetta. Ecco, vedete, ve lo faccio vedere sopra una borsetta diversa. In pratica dobbiamo fare passare l'ago un 3 volte, no? Fare queste 3 cuciture sovrapposte per chiudere eh, così e mantenere in questa forma la borsa con questo incavo qui. Ecco, io allora ho chiuso, no? E adesso faccio passare il filo. Ecco, mi faccio queste cuciture che sono anche, come dire, cercate di fare il meglio possibile, sicuramente meglio di me, fateli in una maniera decorativa. Allora, quando avete finito poi l'ago, potete farlo passare direttamente all'interno della borsa e uscire da questa parte dove dovete fissare il manico, sempre qui dall'esterno, quindi ripetendo esattamente le stesse operazioni fatte qui. Prima fissate il manico e poi fate la cucitura. Bene, potete adesso andare a tagliare il filo sempre dalla parte interna della borsa, e con il filo che vi rimane potete andare a realizzare l'ultima rifinitura, che è appunto questo fiocchetto. Allora è chiaro che quando applicate la catenella potete usare per fissare la catenella lo stesso filo con cui fate le rifiniture e seguire esattamente questo procedimento. Prima attaccate una estremità, fate la rifinitura, andate l'altra estremità e fate l'altra rifinitura. Allora, per fare il fiocchetto è molto semplice. Intanto stabilite quale è delle due parti frontali quella che volete con il fiocchetto. Ce n'è sempre una delle due che è venuta meglio. Allora io scelgo questa e quindi inizierò a fare passare il filo in questo modo, vedete? Così. Quindi lo faccio passare da una parte, poi torno indietro e ho così i due fili che mi servono per
fare il nastrino. Ecco, fatto il fiocchetto, abbiamo praticamente realizzato insieme la borsetta a mano con il manubrio singolo. Completiamo adesso la borsetta a mano con manico doppio che avevamo lasciato in sospeso. Quindi io ho usato lo stesso filo che ho adoperato per creare il manubrio e ho praticamente, vedete, attaccato il manubrio a una delle due parti frontali. Allora faccio così delle 8 maglie alte frontali, lascio le prime due fisso sulla terza da questa parte e la terza da quest'altra, lasciandomene 2 e mezzo. Ok? Allora, vi consiglio di, visto che vi serve spazio all'interno della borsa per fare queste cuciture da una parte e dall'altra, di lasciare la rifinitura laterale alla fine. Allora, io ho attaccato un manubrio, adesso vado ad attaccare, come vi ho detto, anche il secondo manubrio, passando come al solito con l'ago dall'interno all'esterno. Allora, finita questa operazione, facciamo passare l'ago prima da una parte e poi dall'altra, sigillando anche i lati. Ecco, quindi ho completato anche questa borsetta. Abbiamo quindi visto insieme come realizzare tutte queste 3 tipologie di borsette. Allora, borsette che noi abbiamo pensato principalmente come borsette a mano, ma che vi abbiamo detto potete anche convertire come borsette a spalla.